Siamo del mondo fantastico di Orlando Furdeck, di Orlando, che è furioso. Ci troviamo nel diciottesimo canto e fino a questo punto, come scrive Italo Calvino, raccontando da par su il poema, fino a questo punto abbiamo seguito, e queste sono le parole di Italo Calvino, abbiamo seguito le gesta dei capitani nelle loro prove di valore, nelle loro bravate, nella loro forza sovrumana, nel loro dominio d'oggetti magici ora, ad entrandoci nella fitta selva di lance della battaglia di Parigi, vedremo i soldati semplici venire in primo piano con le loro risorse umane, modeste e ostinate, il loro coraggio, le loro incertezze, la loro pietà. Le sorti della battaglia sono avverse ai Saraceni, 80.000 morti essi lasciano in quella giornata. Anche il loro più giovane conduttiero, Dardinello, figlio di Almonte, è caduto ucciso da Rinaldo. Re Agramante dà ordine alle sue schiere di ritirarsi negli accampamenti. Nella notte, dal campo dei mori, si alzano i pianti per le vittime della battaglia. Due reclute del reggimento di Dardinello, poco più che ragazzi, piangono il loro comandante e decidono di andare a recuperarne la salma. I loro nomi sono Cloridano e Medoro. La loro spedizione notturna è un doppio viaggio tra i morti. Prima attraversano il campo nemico, tra i soldati cristiani che giacciono disordinatamente, dove li ha colti in sonno e dove li inchioderà la morte portata dai due giovani vendicatori. Poi, tra i cadaveri sparsi sul campo di battaglia, ma come faranno nel buio a riconoscere Dardinello morto in mezzo a tanti morti? Medoro prega la Dea Luna, allora le nubi si aprono. Alla luce lunare tutta Parigi si dispiega loro, agli occhi loro, da Montmartre a Montléris. Tutta la notte per gli alloggiamenti dei malsicuri saracini oppressi si versano pianti, gemiti e lamenti, ma quanto più si può cheti e soppressi. Altri perché gli amici hanno e parenti lasciati morti, ed altri per se stessi, che son feriti e con disagio stanno, ma più è la tema del futuro danno. D'uo mori, ivi fra gli altri si trovaro, d'oscura stirpe nati in Tolomita, de qua è l'istoria, per esempio raro, di vero amore e degna d'esser descritta. Cloridano e Medoro si nominarono, che alla fortuna prospere e alla flitta avevano sempre amato Tardinello e Thor passato in Francia il mar con quello. Cloridan, cacciator tutta sua vita, di robusta persona era e disnella. Medoro aveva la guancia colorita e bianca e grata nell'età novella, e fra la gente, a quella impresa uscita, non era faccia più gioconda e bella, occhi avea neri e chioma crespa d'oro, angel parea di quei del sommo coro. Erano questi duo sopra i ripari, con molti altri a guardar gli alloggiamenti, quando la notte fra distanzie pari mirava il cerco gli occhi sonnolenti. Medoro, quivi in tutti i suoi parlari, non può far che il signor suo non rammenti. Dardinello d'Alimonte, e che non piagna, che resti senza onor nella campagna. Voto il compagno disse, oh Cloridano, io non ti posso dire quanto mi incresca del mio signor, che si è rimaso al piano, per lupi e corbi, oimè, troppo degna esca. Pensando come sempre mi fu umano, mi par che quando ancora quest'anima esca, in onor di sua fama, io non compensi né sciolga verso lui gli obblighi immensi. Io voglio andare, perché non stia insepulto in mezzo alla campagna, a ritrovarlo. E forse Dio vorrà che io vada occulto, laddove tace il campo del re Carlo, tu rimarrai, per quando incersi ascolto, che io vi debba morir, potrai narrarlo, che se fortuna vieta si bell'opra, per fama almeno il mio buon cor si scuopra. Stupisce Cloridano che tanto cuore, tanto amor, tanta fede abbia un fanciullo, e cerca assai, perché gli porta amore, di fargli quel pensiero il rito e nullo. Ma non gli val, per cui un sì gran dolore non riceve conforto né trastullo. Medoro era disposto o di morire, o nella tomba il suo signor coprire. Veduto che non piega e che non muove, Cloridano gli risponde, dice, e verrò anch'io, anch'io vuopormi a sì lodevo il pruove. Anch'io, famosa morte, amo e disio. Qualcosa sarà mai che più mi giove, se ho resto senza te, medoro mio. Morir lego con l'arme è meglio molto, che poi di duol s'avvien che mi si tolto. Così, disposti, messero in quel loco le successive guardie e se ne vanno. Lascian fosse steccati e dopo poco tra nostri son, che senza cura stanno. Il campo dorme e tutto è spento il fuoco, perché dei seracin poca tema hanno. Tra l'arme e cariaggi stan roversi nel vin nel sonno, insino agli occhi immersi. Fermossi alquanto, Cloridano, e disse, non son mai da lasciar l'occasione di questo stuol che il mio signor trafisse. Non debbo far, medoro, occisioni. Tu, perché sopra alcun ci venisse, gli occhi e le orecchi in ogni parte poni. Ch'io m'offerisco farti con la spada tra gli nemici spaziosa strada. Così dissegli, e tosto il parlare tenne. Ed entrò dove il dotto Alfeo dormia, che l'anno innanzi in corte a Carlo, venne medico e mago e pien d'astrologia. Ma poco a questa volta gli sovenne, anzi gli disse in tutto la bugia. Predetto egli savea che d'anni pieno dovea morire alla sua moglie in seno. E Thor gli ha messo il cauto saracino, la punta della spada nella gola. Quattro altri uccide, appresso all'indovino, che non hanno tempo a dire una parola. Menzione dei nomi loro non fa turpino, e a lungo andare le loro notizie in vola. Dopo essi palidan da Moncalieri, che sicuro dormia tra duo destrieri. Poi se ne viene dove, col capo, giace appoggiato al barile il miser grillo. Aveo lo voto, e avea creduto in pace godersi un sonno placido e tranquillo. Troncogli il capo il saracino audace, esce col sangue il vin per uno spillo di chena in corpo più di una bigoncia, e di ber sogna. E Cloridan lo sconcia. Come impasto leone, in stalla piena, che lunga fame abbia smacrato e asciutto, uccide, scanna, mangia, astrazio, mena. L'infermo gregge in sua vaglia, condutto così il crudel pagan nel sonno svena. La nostra gente fa macell per tutto. La spada di Medoro anco non eve, ma si sdegna ferir l'ignobil pleve. Venuto era, ove il duco di Lambretto, con una dama sua dormì abbracciato. E l'un con l'altro si tenea sì stretto, che non seria tra lor l'aere entrato. Medoro ad ambitagli il caponetto. Ah, felice morire, o dolce fato, che come erano i corpi, ho così fede che andar l'alme, abbracciate alla lor sede. Ove più creda aver sicuri i varchi, va cloridano, e dietro vengono nel campo. Vengono nel campo, ove fra spade e tarchi, e scudi e lancio in un vermiglio stagno, giaccion poveri e ricchi, e re e vassalli, e sozzopra con gli uomini i cavalli. Quivi dei corpi l'orrida mistura, che piena aveva la gran campagna intorno, poteva far paneggiare la fedel cura dei due compagni insino al far del giorno. Se non traea fuori, d'una nube oscura, a prieghi di Medor la luna il corno. Medoro, in ciel, divotamente fisse, verso la luna gli occhi, e così disse, oh, santa Dea, che degli antichi nostri, debitamente sei detta triforme, che in cielo, in terra e nell'inferno mostri l'alta bellezza tua sotto più forme, e nelle selve di fere e di mostri vai cacciatrice seguitando l'orme, mostrami, ove il mio re giaccia fra tanti, che vivendo imitò tuoi studi santi. La luna a quel pregar, la nube aperse, o fosse caso por la tanta fede, bella come fu allor che la sofferse, e nude in braccio ad Endimion si diede. Con Parigi a quel lume si scoperse l'un campo e l'altro, e il monte e il pian si vede. Si videro i due colli di lontano, martire a destra e le rie all'altra mano. Rifulse lo splendor molto più chiaro, ove dal monte giacea morto il figlio. Mendoro andò piangendo al signor caro, che conobbe il quartiere bianco e vermiglio, e tutto il viso gli bagnò d'amaro pianto, che naveo un rio sotto ogni ciglio, in si dolci atti, in si dolci lamenti, che poteva ad ascoltar fermare i venti. Ma con sommessa voce e appena udita, non che riguardi a non si far sentire, perché abbia alcun pensiero della sua vita, piuttosto l'odia e ne vorrebbe uscire, ma per timor che non gli sia impedita l'opera pia che qui vil fe venire. Fu il morto re sugli omeri sospeso di tramendui, tra loro partendo il peso. Ora Calvino dice, Cloridano e Medoro stanno tornando al campo sul far dell'alba, reggendo la salma di Dardinello tra le braccia, quando li avvista una pattuglia di scozzesi guidata da Zerbino. Per fuggire Cloridano, più saggio, abbandona il carico, sicuro di venire imitato dal compagno, ma il tenacio Medoro non si sente di lasciare il corpo del suo capitano in pasto ai corvi e procede reggendolo con le sue sole forze. Vanno affrettando i passi quanto ponno sotto l'amata soma che gli ingombra, e già venì a chi della luce e donno le stelle attor del ciel di terra l'ombra, quando Zerbino, a cui del petto il sonno l'altra abitudine ove bisogno sgombra, cacciato avendo tutta notte i mori, al campo si traeva nei primi albori. E seco al quanti cavalieri avea, che videro da lunge i due compagni. Ciascuno a quella parte si traeva, sperandovi trovare prede e guadagni. Frate, bisogna, Cloridano diceva, gittare la soma e dare opere ai calcagni, che sarebbe pensier non troppo accorto, perdere due vivi per salvare un morto. E gittò il carco, perché si pensava che il suo medoro il simil facesse, ma quel meschin che il suo signor amava sopra le spalle sue tutto loresse. L'altro con molta fretta se ne andava, come l'amico a paro o dietro avesse. Se sapea di lasciarlo a quella sorte, mille aspettate avria, non cuna morte. Quei cavalieri, con animo disposto che questi a rendersi abbiano a morire, chi qua chi là si spargono e tan tosto preso ogni passo onde si possa uscire. Da loro, il capitano poco discosto, più degli altri è sollicito a seguire, che in tal guisa, vedendoli temere, certo è che sian delle nemiche schiere. Era a quel tempo, Ivi, una selva antica, d'ombrose piante spessa e di virgulti, che come labirinto entro si intriga di stretti calli e soldavesti e culti. Sperano d'averla i due pagansi, amica, cabbia tenerli entro a suoi rami occulti. Ma chi del canto mio piglia di letto, un'altra volta ad ascoltarlo, aspetto. Qui è un trucco che fa sempre, io sto dicendo state fermi lì, adesso andiamo, come si diceva, zig zag, andava per altre storie, perché sono tante le storie che si incrociano e mi lascia lì esplicitamente, come si diceva da noi una volta nelle favole che mi raccontava e mio nonno, una volta arrivava al momento giusto, diceva un pasindri, che voleva dire fermi lì, adesso ti vengo da un'altra parte e così comincia, continua, che si va al diciottesimo canto, che si chiude, ma il racconto della spedizione di Cloridano e Medoro riprende poi all'inizio del diciannovesimo. Ancora le parole di Calvino. Presto Medoro, rimasto solo, finisce circondato dai nemici. Già Zerbino sta per passarlo a fil di spada, ma commosso dalla giovinezza del soldato e dalla sua fedeltà al comandante caduto, gli fa grazia. In quel momento uno degli scozzesi, uomo brutale, senza tenere conto degli ordini del suo capitano, pianta la sua lancia nel petto di Medoro. Mentre Zerbino insegue il suo sleale del soldato per punirlo, Cloridano, che sopraggiungeva in cerca del compagno sbarrito, al vederlo cadere si butte in mezzo ai cristiani e ne fa una strage finché non cade a sua volta a terra. Una sola pozza di sangue accoglie i corpi dei due compagni e quello già freddo del suo signore. È il dovere feudale che si celebra in questo sacrificio, forse è qualcosa di più antico e duraturo la solidarietà della giovinezza. Cercando già nel più intricato Calle il giovane infelice di salvarsi, ma il grave peso che aveva sulle spalle gli faceva uscire tutti i partiti scarsi. Non conosce il paese e la via falle e torna fra le spina a invilupparsi. Lungi da lui, tratto al sicuro, sera l'altro che aveva la spalla più leggera. Cloridano si è ridutto ove non sente di chi segue lo strepito e il rumore, ma quando Damedor si vede absente, gli pare aver lasciato dietro il core. Dè come fui, diceva, sì negligente, dè come fui sì di me stesso fuore che senza teme d'or cui mi ritrassi, ne sappia quando o dove io ti lasciassi. Così dicendo, nella torta via dell'intricata selva si ricaccia e tonde era venuto si ravvia e torna di sua morte in sulla traccia. Ode i cavalli e i gridi, tuttavia, e la nemica voce che minaccia all'ultimo ode il suo metoro e vede che tra molti a cavallo è solo a piede. Cento a cavallo gli sono tutti intorno. Zerbin commanda e grida che sia preso l'infelice saggire come un torno. Quei quanto può si tenda lor difeso, or dietro quercio, or olmo, orfaggio, ororno, né si discosta mai dal caro peso. L'ha riposato al fin sull'erba, quando regger non puote e gli va intorno errando, come orsa che l'alpestre cacciatore nella piatosa Tana salita abbia. Sta sopra i figli con incerto core e freme in suono di pietà e di rabbia. Ira l'ambita natural forore a spiegar l'ugna, a insanguinarle l'abbia. Amor l'antenerisce e la ritira a riguardare i figli in mezzo l'ira. L'oridan che non sa come raiuti, che esser vuole a morir seco ancora, ma non chi in morte prima il viver muti, che via non trovi ove più dunne mora, mette sull'arco un dei suoi strali acuti e nascoso con quel sì bel lavoro che è fuori ad uno scotto alla cervella e senza viti fa cadere di sella. Volgonsi tutti gli altri a quella banda, onde era uscito il calamo omicida, intanto un altro il seracin ne manda, perché il secondo alato al primo uccida, che mentre in fretta questo a quel domanda che tirato abbia l'arco e forte grida, l'astrale arriva e gli passa la gola e gli taglia per mezzo la parola. Or Zerbin, che era il capitano loro, non poteva questo aver più pazienza. Con ira e con furor venne a Medoro, dicendo, ne farai tu penitenza, stesa la mano in quella chioma d'oro e trascinò lo a sé con violenza. Ma come gli occhi a quel bel volto mise, gliene venne pietate e non l'uccise. Il giovinetto si rivolse a prieghi e disse, Cavalier, per lo tuo Dio, non esser sì crudel che tu mi nieghi, che io seppelischi il corpo del re mio. Non voca altra pietà per me ti pieghi, ne pensi che di vita abbi disio, ho tante di mia vita e non più cura quanta cal mio signor dia sepoltura. E se pur pascer vuoi fiere ed augelli, che in te il furor sia del te pancreonte, farò il convito dei miei membri e quelli seppellir l'ascia del figliuol dal monte. Così, dice Medoro, con modi belli, con parole atte a voltare un monte. E si commosse già a Zerbino, aveva, che d'amor tutto e di pietade ardea. In questo mezzo, un Cavalier villano, avendo il suo signor poco rispetto, ferì con una lancia sopra mano al supplicante il delicato petto. Spiacque a Zerbin l'atto crudele e strano, tanto più che del colpo il giovinetto vide cadersi sbigottito e smorto, che in tutto giudicò che fosse morto. E se ne sdegnò in guisa e se ne dolse, che disse invendicato già non fia. E pien di mal talento si rivolse al Cavalier che fe l'impresaria, ma quel prese vantaggio e gli si torse dinanzi in un momento e fuggì via. Gloridan, che Medor vede per terra, salta nel bosco a discoperta guerra e getta l'arco e tutto pien di rabbia tra gli nemici il ferro intorno gira più per morir che per pensier che gli abbia di far vendetta che pareggi l'ira. Del proprio sangue rosseggiar la sabbia fra tante spade al fin venir si mira e tolto che si sente ogni potere si lascia accanto al suo Medor cadere. Seguo gli scotti ove la guida loro per l'alta selva alto di sdegno Mena, poiché lasciato a l'uno e l'altro moro, l'un morto in tutto e l'altro vivo appena. Giacque, gran pezzo, il giovine Medoro, spicciando sangue da si larga vena che di sua vita al fin sarei avvenuto. Se non sopravenia chi gli ti è aiuto. Gli sopravenne a caso una donzella, a volte in pastorale e tumilveste, ma di real presenzia e in viso bella, d'alte maniere e accortamente oneste. Tant'è che io non ne dissi più novella, che appena riconosce la dovreste. Questa, se non sapete, Angelica era del gran can del Catai, la figlia antiera. Calvino dice Medoro, quindi viene lasciato per morto, ma il suo cuore batte ancora. Chi è che si china al suo corpo ferito e si affretta a portargli soccorso? Una pastorella si direbbe a giudicare dalla veste, ma l'aria disprezzante orgoglio che questa giovane ostenta di in sella il suo palafreno basta a richiamarci alla mente un personaggio a noi noto sotto altre spoglie, Angelica, principessa del Catai. Il solo piacere di questa donna è sempre stato quello di far impazzire d'amore i più gloriosi cavalieri e farsi ricorrere dietro senza lasciarsi mai acchiappare. E da quando è tornata in possesso del suo anello magico e ha trovato rifugio presso una famiglia di pastori, si sente più sdignosa e ardita che mai. Ed ecco che la vista di Medoro, ferito, muove qualcosa in quel gelido cuore. Dapprima è solo pietà, ma poi che con le erbe ha guarito la ferita, man mano che Medoro, ospitato anche lui dai pastori, riacquista colorito e bellezza. Ecco che per la prima volta, senza l'intervento di incantesimi, Angelica si sente innamorare. La magliarda che aveva guardato dall'alto in basso i più audaci capitani dagli opposti eserciti, da Orlando a Sacripante, da Ferraù a Rinaldo, finisce per perdere la testa per un soldato semplice di fanteria. Forse ad assicurarla è l'aspetto solido e tranquillo di questo ragazzotto moro dalla testa bionda, così diversa dai suoi corteggiatori habituali, sempre carichi di tensione, aggressività e ansia di primeggiare. Quando Angelica vide il giovinetto, languir ferito assai vicino a morte, che del suo re, che giacea senza tetto, più che del proprio mal si dolea forte, in solita pietà di in mezzo al petto si sentì entrare per disusate porte, che le fè il duro cor, tenero e molle, e più quando il suo caso egli narrolle. E ricordassi che, passando a Vea, veduta un'erba in una piaggia amena, fosse dittamo, fosse panacea, non so qual, di tale effetto piena che stagne il sangue, e dalla piaga rea leva ogni spasmo e perigliosa pena. La trovò non lontana, e quella colta, dove lasciato Vea Medor, diavolta. Nel ritornarsi incontra in un pastore, che a cavallo pel bosco ne venia, cercando una Juvenca, che già fuori, duodì, di mandra e senza guardia, giva. Seco lo trasse, ove perdea il vigore Medor col sangue che del petto usciva, e già n'aveva di tanto il terren tinto, che era ormai presso a rimanerne estinto. Del palafreno Angelica giuscese, e scendere il pastor Seco fece anche. Pestò con sassi l'erba, indi la prese, e succo ne cavò fra le man bianche, nella piaga ne infuse, e ne distese, e nel petto, e nel ventre, e fin nell'anche. E fu di tal virtù questo liquore che stagnò il sangue, e gli tornò il vigore, e gli dì forza che pote salire sopra il cavallo che il pastor condusse, non però volse indi Medor partire, prima che in terra il suo signor non fosse. E Cloridan corree, fece per lire, e poi dove ero i piacque si ridusse, e Tella, per pietà nell'umil case del cortese partor, Seco rimase. Né finché non tornassi in Sanitade volea partire, così di lui festima, tanto che si intenerì dalle pietade che ne ebbe come in terra il vide prima. Poi, vistone i costumi e la beltade, Roder si sentì il cor da scosa stima. Roder si sentì il cor e a poco a poco tutto infiammato da amoroso fuoco. Stava il pastore in sai buona e bella stanza nel bosco, in fra due monti piatta, con la moglie e coi figli, e tavea quella tutta di nuova e poco innanzi fatta. Quivi, a Medoro, fu per la donzella la piaga in breve a sanità ritratta. Ma in minor tempo si sentì maggiore piaga di questa avere ella nel cuore. Assai più larga piaga e più profonda nel cor sentì da non veduto strale che da begli occhi e dalla testa bionda di Medoro avventò l'arger callale. Arder si sente, e sempre il fuoco abonda, e più cura l'altrui che il proprio male. Di sé non cura e non è ad altro intenta caresinare chi lei fere e tormenta. La sua piaga più s'apre e più incrudisce quanto più l'altra si ristringe e salda. Il giovane si sana, ella languisce di nuova febbre, ora ghiacciata, ora calda. Di giorno in giorno in lui beltà fiorisce, la misera si strugge come falda strugger di neve in tempestiva suole che in loco aprico abbia scoperto il sole. Se di disio non vuol morir, bisogna che senza indugio ella si stesse aiuti, e che ben le par che di quel che essa agogna non sia tempo a aspettare che altri la inviti. Dunque, rotto ogni freno di vergogna, la lingua ebbe non men che gli occhi arditi. E di quel colpo domandò mercede, che forse non sapendo, esso le diede. Conte Orlando, o re di circassia, vostra inclita virtù, dite che giova. Vostro altro onor, dite in che prezzo sia o che merce vostro servir ritrova. Mostratemi una sola cortesia che mai costevi usasse o vecchia o nuova per ricompensa guidardone merto di quanto vede già per lei sofferto. Ah, se potessi ritornare mai vivo, quanto ti parria duro, o re agricane, che già mostrò costessi averti a schivo, con repulse crudele e tinumane. Ah, ferraù, oh, mille altri che io non scrivo, che avete fatto mille prove vane per questa ingrata. Quanto aspro vi fora, se a costui in braccio voi la vedesse ora. Calvino dice quindi la verità è che prima di aver incontrato Medoro, Angelica, non avrebbe mai saputo immaginare un marito ideale. E ora che l'ha trovato non se lo lascia scappare. In quattro e quattro otto, lì tra i pastori se lo sposa e decide di portarlo con sé in Oriente e farlo incoronare imperatore del Catai. Prendono la via dei Pirinei per andare ad imbarcarsi a Barcellona. Sulle spiagge della Catalogna balza contro gli sposi un pazzo, ignudo e lordo di fango. Chi sia costui, naturalmente, verrà spiegato a suo tempo. Sappiamo già chi è. Orlando. Orlando passeggia, sempre Calvino che parla, Orlando passeggia in riva rivo. Vede che i tronchi degli alberi sono pieni di scritte, incisioni. Però, dice io, questa scrittura la conosco, pensa Orlando. E come fa? Chi si annoia, prende distrettamente a dicifrare le parole. Legge Angelica. Ah, ma certo, è la sua firma. Angelica era passata di lì. Intorno alla firma di Angelica, cuori trafitti, nodi che si allacciano, colombe. Angelica è innamorata? E di chi mai? Orlando non ha dubbi. Se si innamora, non può innamorarsi che di me, pensa. Ma su quei cuori, su quei nodi, c'è un altro nome accoppiato a quello di Angelica, un nome sconosciuto. Medoro. Perché Angelica ha scritto quel nome? Perché ha scritto il nome di qualcuno che non si sa chi sia, di qualcuno che non esiste? Forse, penso Orlando, forse nelle sue fantasticherie amorose, Angelica mi ha soprannominato Medoro. e scrive Medoro dappertutto perché non osa scrivere Orlando. Ma vediamo un Pasindri. Giunse ad un drivo che parea cristallo, nelle cui sponde un bel pratello fioria, di nativo color vago e dipinto e di molti e belli arbori distinto. Il Merige faceva grato l'orezzo al duro armento e al pastore ignudo, sì che ne Orlando sentì alcun riprezzo che la corazza vea e l'elmo lo scudo. Quivi e gli entrò per riposarvi in mezzo e vebbe travaglioso albergo e crudo e più che dir si possa, empio soggiorno, quell'infelice e sfortunato giorno. Vogendosi lì intorno, vide scritti molti arbuscelli in sull'ombrosa riva. Tosto che fermi vebbe gli occhi e fitti, fu certo esser di man della sua diva. Questa era un di quei lochi già descritti dove sovente con Medor veniva da casa del pastore in di vicina la bella donna del Catai Regina. Angelica e Medor con cento nodi legati insieme e in cento lochi vede. Quante lettere sono, tanti sono chiodi, coi quali amori il cor gli punge e fiede. Va col pensier cercando in mille modi, non creder quel che al suo dispetto crede. Ch'altra angelica sia, creder si sforza che abbia scritto il suo nome in quella scorza. Poi dice, conosco io pur queste note, di tal io ho nottante vedute e lette. Finger questo Medoro, ella si vuote? Forse cammè questo cognome mette? Con tale opinion dal verre mote, usando fraude a sé medesmo, stette nella speranza il malcontento Orlando che si seppe a sé stesso ir procacciando. Ma sempre più raccende e più rinuova quanto spegner più cerca il rio sospetto, come l'incauta Ugel che si ritrova in ragna o in visco, aver dato di petto. Quanto più dibatterà le più si prova a disbrigar più vi si lega stretto. Orlando viene ove si incurva il monte, a guisa d'arco in sulla chiara fonte. Aveano in surrentrata in luogo adorno, coi piedi, storti edere e viti erranti. Quivi soleano al più coccente giorno stare abbracciati i duo felici amanti. Ma aveano i nomi loro dentro ed intorno più che in altro dei luoghi circostanti scritti, qual col carbone, qual con gesso e qual con punte di coltelli impresso. Calvino. Quindi, Orlando entra in questa grotta. Dei pareti di roccia sono tutti storiate di graffiti e frasi intracciate col carbone, coi gessetti colorati, incise col temperino. Tutti in alfabeto arabo, si capisce. Orlando, esperto in quella lingua, tante volte si era tratto ad impaccio nelle sue espedizioni oltre le linee nemiche. Quel che c'è scritto dunque per lui è chiaro. Eppure vorrebbe dubitare di quel che sta leggendo. C'è scritto in una caligrafia diversa da quella d'Angelica. Oh, star qui con la principessa Angelica abbracciata mattina e sera. Oh, com'è bello. Firmato Medoro. Orlando riflette. Dunque, se Medoro sono io e non sono stato io a scrivere questo, allora Angelica, fantasticando di star qui abbracciata con me, deve essersi messa a scrivere queste cose con una calligrafia maschile per rappresentarsi quel che io avrei provato. La spiegazione era ingegnosa, però non stava in piedi. Ormai l'ipotesi che Medoro fosse un suo rivale, Orlando non riusciva più a scartarla. Un rivale sfortunato, naturalmente, che pare dare sfogo alle sue fantasie e per calunniare la donna che l'aveva respinto, aggiungeva il proprio nome laddove Angelica aveva firmato i suoi messaggi d'amore per Orlando. Di nuovo andava troppo lontano. Qualsiasi spiegazione tentasse, a un certo punto il ragionamento d'Orlando si rifiutava di seguire la via più semplice e il pianto che già gli faceva groppo in gola si fermava lì. Orlando cavalca il suo brigliador, il suo cavallo, è l'imbrunire. Vedi in fondo alla valle un fumo che si leva in cima a un tetto. I cani prendono ad abbaiare, risponde un mughio di un armento, c'è una malga di pastori laggiù. Orlando si avvicina, chiede asilo per la notte. L'impetuosa doglia entro rimase che volea tutta uscir con troppa fretta. Così ve già andre star l'acqua nel vasel, che largo il ventre e la bocca abbia stretta, che nel voltar che si fa in sulla base l'umor che vorì uscir tanto sa fretta e nell'angusta via tanto si intrica che goccia a goccia fuori esce a fatica. Poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa essere che non sia la cosa vera, che voglia alcun così infamare il nome della sua donna e crede e brama e spera o gravar lui di insopportabile soma tanto di gelosia che se ne pera. Ed abbia quel, sia chi si voglia stato, molto all'amante di lei bene imitato. In così poco, in così debo speme, sveglia gli spiriti e gli rinfranca un poco. Indi al suo brigliadoro il dosso preme, dando già il sole alla sorella loco. Non molto va che dalle vie supreme, dei tetti uscir vede il vapor del fuoco, sente cani abbaiar, mugliare e armento, viene alla villa e piglia alloggiamento. Allora, i pastori si fanno in quattro per raccogliere degnamente il paladino, chi gli svita l'armatura di dosso, chi gli toglie gli speroni, chi gli illustra la corazza, chi governa il cavallo. Orlando lascia fare, come un sonnambulo. Poi si corica e resta ad occhi sbarrati. Oh, sarà un'allucinazione. Quelle scritte continuano a perseguitarlo. Intorno al letto, sui muri, perfino sul soffitto, egli vede le scritte dovunque posi gli occhi. Alza la mano per scacciarle. No, no, sono proprio là, tutta la casa ne è coperta. E il pastore, udendolo smaniare, venne a sedersi al suo capezzale. Se vuoi, dice, ti racconto una bella storia per farti addormentare, che non ti potrai neanche immaginare. Ed è una storia vera, dice. Pensa che in questa povera casa si era venuta a rifugiare una principessa dell'Oriente, orlando tutto orecchi. E questa principessa aveva raccolto sul campo di battaglia un povero fante ferito, un ragazzotto biondo, un pasindri. L'anguido smonta e lascia briglia d'oro a un discreto garzon che ne abbia cura. Altri il disarma, altri gli sproni d'oro, gli leva, altri a forbir, va all'armatura. Era questa la casa dove Medoro giacque ferito e vebbe alta avventura. Corcarsi orlando e non cenar domanda di dolor sazio e non d'altra vivanda. Quanto più cerca di trovare quiete, tanto ritrova più travaglio e pena. Che dell'odiato scritto ogni parete, ogni uscio, ogni finestra vede piena. Chiederne vuole, poi tiene la bocca che teme non si far troppo serena, troppo chiara, la cosa che di nebbia cerca uffuscar perché men nuocer debbia. Poco gli giova usar fraude a se stesso che senza domandare è chi ne parla. Il pastor che lo vede così oppresso di sua tristizia e che vorria levarla. L'istoria nota a sé che dicea spesso di quei due amanti a chi voleva ascoltarla, che a molti dilettevoli fu a udire, gli incominciò senza rispetto a dire come esso a prieghi ad Angelica Bella, portato a vea Medoro alla sua villa che era ferito gravemente e che ella curò la piaga in pochi di guarilla, ma che nel cor d'una maggior di quella lei ferì amore di poco scintilla, l'accese tanto e si cocente poco che nardea tutta e non trovava loco e senza aver rispetto che la fosse figlio del maggior re che abbia il Levante, di troppo amor costretta si condusse a farsi moglie di un povero fante. Calvino dicea il pastore, racconta Orlando esterefatto tutta la storia degli amori d'Angelica e Medoro e delle loro nozze. Dice proprio in quel letto dove stai sdraiato tu, cavaliere, la principessa e il fantaccino passarono la prima notte di nozze e via andare. Orlando salta su come punto da una vespa. Non mi credi cavaliere? Dice il pastore. Guarda cosa ci ha regalato a noi poveretti la principessa partendo per il catai col suo sposo e mostra un braccialetto tempestato di gemme. Era il braccialetto che Orlando aveva regalato ad Angelica impegno d'amore. All'ultimo l'istoria si ridusse che il pastor fe portare la gemma in ante, che alla sua di partenza per mercete del buon albergo Angelica gli diede. Questa conclusione fu l'assecure che il capo a un colpo gli levò dal collo. Poiché d'innumerabili battiture si vide il manigoldo amor satollo. Celarsi studia orlando il duolo eppure quelli fa forza e male nasconder pollo per lacrime e suspir da bocca e d'occhi convien voglia o non voglia al finché scocchi. Poiché allargare il freno al dolor puote che resta solo senza altrui rispetto. Giù dagli occhi rigando per le gote sparge un fiume di lacrime sul petto sospira e geme e va con spesse ruote di qua di là tutto cercando il letto è più duro che un sasso e più pungente che se fosse d'urtica se lo sente. Calvino dice fermati cavaliere dove vai? Urla il pastore ma urlando era già montato in sella e cavalcava nella notte urlando. Pianse tanto che si disse queste non possono essere più lacrime perché ormai devo averle versate tutte. Quello che mi scende giù dagli occhi è l'essenza vitale che mi sta abbandonando. Sospirò tanto che si disse questi non possono essere sospiri perché non si fermano mai è certamente il mio cuore che sta bruciando ed esala questo vento come per la cappa di un camino. Soffri tanto che si disse questo non posso più essere io perché Orlando è morto ucciso da Angelica io sono il fantasma di me stesso che non potrà più trovare pace. All'alba si ritrovò alla grotta dove Medoro aveva inciso la sua confessione e lui a colpo di Durindana sbriciola la roccia e nelle acque nella fonte si intorbidarono per sempre poi si corica nell'erba spalanca gli occhi al cielo e resta immobile tre giorni e tre notti senza mangiare né dormire ad occhi spalancati esalando sospiri ormai e lacrime. Al quarto giorno salzò presa a spogliarsi a gettare i pezzi d'armatura ai quattro punti cardinali e restò nudo e senza armi. Cominciò con le nude mani a svegliere un pino poi un rovere quindi un olmo da quel momento la pazzia d'Orlando prese a crescere a scatenarsi a infuriare sui campi e sui villaggi. Quel letto quella casa quel pastore immantinente in tant'odio gli cascar che senza aspettare l'uno o che l'albore che va dinanzi al giorno nasca piglia l'arma e il destriero ed esce fuori per mezzo il bosco alla più oscura frasca e quando poi gli avviso d'essere solo con gridi e turli apre le porte al duolo. Di pianger mai, mai di gridar non resta. Nella notte e nel dì si dà mai pace. Fugge cittadini e borghi e alla foresta sul terren duro al discoperto giace. Di sé si maraviglia cabbia in testa una fontana d'acqua sì vivace e come sospirar possa mai tanto e spesso dice a sé così nel pianto. Queste non sono più lacrime che fuori stilo dagli occhi con si larga vena. Non suppliron le lacrime al dolore finir che a mezzo era il dolore appena. Dal fuoco spinto ora il vitale umore fugge per quella via che agli occhi mena. E quel che si versa e trarrà insieme il dolore e la vita all'ore estreme? Questi, chi indizio fan del mio tormento? Sospir non sono, né i sospir sono tali. Quelli antriegua a talora. Io mai non sento che il petto mio men la sua pena esali. Amur che mardi il cor fa questo vento mentre dibatti intorno al fuoco. L'ali amor che con miracolo lo fai e in che fuoco li tenghi e non consumi mai. Non sono, non sono io, quel che paio in viso, quel che è Rolando è morto ed è sotterra. La sua donna ingratissima l'ha ucciso. Sì, mancando di fe gli ha fatto guerra. Io sono lo spirito suo da lui diviso che in questo inferno tormentandosi erra. A ciò con l'ombra sia che sola avanza esempio a chi in amor pone speranza. Bel bosco errò tutta la notte il conte e allo spuntar della diurna fiarma lo tornò il suo destino sopra la fonte dove Medoro inscurse l'epigramma. Veder l'ingiuria sua scritta nel monte l'accese sì che in lui non restò dramma che non fosse odio, rabbia, ira e furore, ne più indugiò che trassi il bando fuori. Tagliò lo scritto e il sasso e sino al cielo a volo alzar le minute schegge. Infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge così restar quel di combra ne gelo a pastor mai non daran più né a gregge. E quella fonte già si chiare pura da cotanta ira fu poco sicura che rami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gitarne le bell'onde finché da sommo ad imo si turbolle che non furono mai più chiare né monde. E stanco al fine e al fin di sudor molle poiché l'allena vinta non risponde allo sdegno, al grave odio, all'ardente ira cade sul prato e verso il cielo e verso il cielo. Sospira, afflitto e stanco, al fin cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa motto. Senza cibo e dormire così si serba che il sole esce tre volte e torna sotto. Di crescere non cessò la pena acerba che fuor del senno al fin l'ebbe condotto. Il quarto dì da gran furor commosso e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riman l'elmo, la riman lo scudo, lontan gli arnesi, più lontan l'usbergo. L'arme sue tutti, insomma, vi concludo, avevano pel bosco differente albergo. E poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre, tutto il petto e il tergo. E cominciò la gran follia, si orrenda che della più non sarà mai chi intenda. In tanta rabbia, in tanto furor venne che rimase offuscato in ogni senso. Di tor la spada in mano gli sovenne che fate avria mirabile cose, penso, ma né quella né scure né bipenne era bisogno al suo vigore immenso. Qui vi fè delle sue prove e cerse c'un alto pino al primo crollo svelse e svelse dopo il primo altri parecchi come fossero finocchi e eboli o aneti e felsimili di querce, dolme vecchie, faggi ed orni ed illici ed abeti. Quel che un uccellatore che sa parecchi il campo mondo fa per poter por le reti dei giunchi e delle stoppie e delle urtiche facea de cerri ed altre piante antiche. I pastor che sentito hanno il fracasso, lasciando il greggio sparso alla foresta, chi di qua chi di là tutti a gran passo vi vengono a vedere che cosa è questa. Ma, ma son giunto a quel segno il qualsio passo vi potria la mia storia essere molesta, ed io la vo' piuttosto di ferire che vabbia per lunghezza a fastidire. Applausi. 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 Applausi.